Beggie, beggie, beggie fresco! Ancora non mi pare vero quello figlio di Mincè fa l'amore con la gatta morta vicina Ma tu come ce lo sai? Diciamo che le fratte hanno già le orecchie, ma che orta se le mette? Ma capola, ma se mi fa essere tutta l'orda che ria ce la fa sempre la giurluata! Ho disgraziato, ma come va bene che ti porta la colazione, fossimo rispellato! Il morto, pane e vin non ti mancava, l'insalata era nell'orto e una casa... Sì, pacca tu! Ma non c'è, non c'è, curri, venne l'orto! E che c'è Luca? Oh Marie, invece se si discorre, hanno messo il calabonente, che c'è io fame! Il pane e me c'è in coro, Maramau, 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 perché sei morto, pane e vin non ti mancava, l'insalata era nell'orto e... Ma pure loro, senza te, sono tristi come me! Venite a vedere un film, una volta a Cittano, una volta a Cittano, una volta a Cittano... Venite a vedere il film a Cittano, una... una rorda a Cittano... Venite a vedere il film e se no me lo dà sulla testa! Non rispondi più, Maramau, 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 pane e vin non ti mancava, Maramau, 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 Maramau... Grazie a tutti!